Cordoglio e commozione unanimi da parte del mondo delle istituzioni e del sociale per la morte di Angela Fusco Perrella, protagonista per circa due decenni della politica molisana. Una donna che ha fatto della sua passione politica una ragione di vita a cui si è dedicata con grande trasporto e senso del dovere, ha commentato l'europarlamentare Aldo Patriciello. Il Molise perde un pezzo importante della sua storia politica e che ha caratterizzato nella nostra regione la conquista della parità di genere. Il commento del governatore Toma, per Michele Iorio, di cui fu assessore, va ricordato il suo impegno per i più deboli e per le persone meno fortunate un impegno riconosciuto da ogni parte politica. Per l'onorevole Anna Elsa Tartaglione, Angela Fusco Perrella ha saputo dare lustro al grande valore delle donne nelle istituzioni. I suoi principi e i valori che hanno caratterizzato il suo impegno si sono trasformati in progetti a sostegno degli ultimi, dei più sofferenti e del mondo del lavoro, questo il commento del Presidente del Consiglio regionale Salvatore Micone. È stata tra le protagoniste della politica regionale, lungimirante nelle scelte per il proprio territorio, ha lasciato una traccia indelebile del proprio percorso, caratterizzato da grande passione ed entusiasmo, ha detto il Presidente della provincia di Campobasso, Francesco Roberti. Per il Presidente della provincia di Sernia, Alfredo Ricci, Angela Fusco Perrella è stata una donna politica di spessore, capace di farsi valere per il suo stile garbato ma determinato, con un'attenzione alle tante piccole o grandi esigenze dei cittadini e dei territori. Per Aida Romagnolo lascia un grande vuoto tra chi ha sempre creduto nei suoi principi, riconoscendo la sua dedizione al lavoro. Per il gruppo della Lega al Comune di Campobasso ha lasciato un'eredità considerevole in termini di proposte, progetti e provvedimenti legislativi. Commosso il ricordo di Domenico Esposito, capogruppo di Forza Italia al Comune di Campobasso e suo storico collaboratore. Ho avuto l'onore di lavorare al suo fianco, dice, e ho potuto apprezzare negli anni il suo impegno costante, determinato e puntuale a favore di tutti, in modo particolare per i più deboli. Per il gruppo del centrodestra al Comune di Campobasso, Angela Fusco è stata un pilastro dei valori liberali e della politica del centrodestra. Messaggi di cordoglio e ricordo per l'impegno sociale sono arrivati anche dal mondo sindacale. Una capacità la sua, scrive la CGL, capace di andare oltre l'appartenenza ideologica. Per la Will va via un pezzo di storia molisana. Per la garante dei diritti della persona, Leontina Lanciano è stata un vero esempio di politica sociale attiva. Angela Fusco Perrella è stata anche presidente del Conservatorio. Francesco Cocco, presidente attuale del Perosi, ha ricordato il suo grande contributo al mondo della cultura.